TCR Italy dal circuito di Imola si parte con asfalto asciutto e con un bello start da parte di Enrico Bettera mentre Matteo Greco vanifica la sua pole position, perde già la supremazia dalla prima curva e anche Stefanovski ne approfitta per portarsi subito alle spalle di Bettera ma Stefanovski verrà penalizzato in 5 secondi per errata posizione in griglia di partenza c'è un ottimo start anche da parte di Pellegrini che si porta davanti a Greco che in questo punto fa un po' da tappo anche al suo compagno di squadra Salvatore Tavano questo è il ritiro di Gross che induce all'ingresso della Safety Car e quando si riparte sta piovendo abbastanza copiosamente, è sempre più importante la pioggia questo è un contatto che costerà altri 5 secondi di penalità Stefanovski sono 10 secondi di penalità quindi finisce ancora più dietro rispetto a dove avevamo visto finisce proprio nelle retrovie Stefanovski questo invece è un testacoda per Vojtofer la direzione di gara fa entrare la Safety Car proprio per via dell'abbondante pioggia che si riversa sul circuito di Imola Bettera in cappa in una foratura tenta di sostituire lo pneumatico anteriore destro ma nel frattempo viene percorso il 75% della gara e quindi la direzione decide di sospendere anzi di interrompere la gara e di dichiararla chiusa anzitempo con la bandiera rossa la vittoria di Salvatore Tavano con Matteo Greco al secondo posto e con Pellegrini al terzo posto Eric Scalvini con la Cupra anche lui della scuderia del Girasole primo dei DSG e quindi